Il terminal Siamo arrivati, è fatto L'ultimo autobus per il confine è pieno Sono passeggeri con biglietto Tutte le trappe sono sospese fino al nuovo ordine Senza biglietto non ci faranno salire Siamo bloccati qui Sì, che cosa facciamo? Piaci molto a Oliver Non si muova È sua? Sì, è adorabile Ok, sandwich presi, chiamato tua madre Muoviamoci o perdiamo l'autobus Hai i biglietti, sì? Sì, tesoro, in borsa Bene, andiamo allora Controllo sicurezza Non si muova Grazie Controllo sicurezza Non si muova Scusa Non sai quanto mi dispiace Ero sicura Merda, non ci credo Cosa sarà successo? Non puoi averli persi Hai guardato nella borsa Li avevo nello zaino La busta deve essermi caduta Faffanculo Mi scusi, non è che Chi ha visto una busta blu in giro? Dentro c'erano I nostri biglietti Lasci stare Li ho trovati per terra Grazie, grazie Grazie a voi Ci avete salvato Mi spiace, Alice Ok, va bene Hai fatto la cosa giusta Troveremo un modo Non si muova Adam Cara, presto Seguimi Oh, grazie a Dio Siete vive Oh, mio Dio Abbiamo visto l'attacco A Gerico in tv Temevo fosse rimaste Uccise per colpa mia Come ci avete trovato? Sapevo che vi avrei trovate qui Stanno cercando gli android Di casa per casa Siamo scappati prima che ci tradissero Che ne è degli altri? Cercano gli androidi al confine Ma ho trovato qualcuno Che può portarli al di là del fiume È rischioso Ma è l'unico modo Venite con noi? Sì Veniamo Ok, salite Oh, grazie a tutti Grazie a tutti. Finalmente! Scusa, ci hanno attrattenuti. Vi ha visto qualcuno? No, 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 no. Penso di no. Ce li hai soldi? Sì. Eccoli. Ok. Le banche sono laggiù. Ci sono delle battuglie sulla riva e sul fiume. Non avviate il motore finché non siete lontani. Capito. E occhia alla corrente. Buona fortuna. Non capivo perché mia madre volesse aiutarvi. Andrà bene. Ma ora capisco che aveva ragione. I metodi di Marcus non mi piacciono. Ma siete vivi. Meritate di essere liberi. Spero... che la gente lo capisca un giorno. non è nemmeno mezzo miglio per l'altro lato. Non dovreste metterci molto. Fate attenzione, sul fiume ci sono delle battuglie. Grazie di cuore, Rose. Vorrei potervi accompagnare. E non mi piace lasciarvi così. A presto, Alice. E abbiate cura di voi. Ok? Ci vediamo dall'altra parte. Fatti aiutare. Questa ci sta a lavorare. Questa ci ha dato. Ok. No. Questa ci ha dato. Questa ci ha dato. Questa ci ha dato. Questa ci ha dato. È un luogo. Siamo già lontani. Accendiamo il motore. Faccio io. Tutto ok, Alice? Quando saremo dall'altra parte? Ci sono tante cose che voglio fare. Leggerò tutti i libri del mondo e suonerò e ballerò. Possiamo fare quello che vogliamo, vero? Saremo liberi. Sì, tutto ciò che vogliamo. Saremo come una famiglia. Non avremo più paura. Nessuno a cui obbedire. Niente padroni, niente schiavi. Sarà una vita nuova, una vita libera. E tu, cara, che cosa farai? Che cosa farò? Voglio scoprire il mondo. Vedere le montagne e gli oceani. Voglio imparare. Esplorare. Essere migliore. Vengono verso di noi! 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 Grazie a tutti. Sono andati. Stai bene? Luther! Luther! Non voglio che tu muoia. Tu vorrei già proseguire il viaggio senza di me. Sei la persona più bella che io conosca, Elise. Era una macchina. Ora sono parte della famiglia. Stai vicino a Cara. E lo prometti? Luther! Imbarchiamo acqua. Siamo pesanti. Affonderemo. Dobbiamo raggiungere la riva in fretta. Tieni. Forza! Mi spiace, Luther. Non moriremo, Elise. Ce la faremo. E saremo libere. Cara! Cara, no! Non farlo! Non farlo! Moriremo! Siamo liberi, Alice Libere Alice Svegliati Svegliati Alice Siamo arrivati Sì È fatto Ti voglio bene, cara Ti voglio bene Ti voglio bene Svegliati